Tutto pronto per la terza corsa, c'è un ritiro, quello di Divina Stella, sono 9 dietro l'autostart, questo è lo schieramento. 1 Darwin Sun, 3 Diana Winner, 4 Dongan, 5 Douglas K, 6 Damiso SL, seconda linea 7 Drazed Wild, 8 Divario, 9 Drava dei Greppi, 10 Dobardaghi. I favori per Damiso SL, numero 6 Roberto Vecchione. In partenza veloce Diana Winner che conquista la testa nei confronti di Darwin Sun, all'esterno rimane per il momento Dungan, che poi cerca posto in corda in terza posizione e la trova in poche battute, mentre all'esterno c'è Douglas K seguito da Damiso SL. Douglas K rimane all'altezza della terza posizione all'esterno. Dopo i primi 200 in 15 se ne va il quarto iniziale con Diana Winner che lo può completare nell'ordine del 30 secco, da 1,15. Progredisce Douglas e K che in poche battute avvicina Diana Winner, che è sempre tallonata da Darwin Sun. Intanto i primi 600 di gara in 45,7. All'esterno intanto ha preso posizione anche Divario, che segue direttamente le mosse di Damiso SL. Se ne vanno gli 800 in 1 minuto e 3 decimi, andatura costante, dopo un 30, un 33 di secondo quarto per l'allieva di Alessandro Fonte. In schiena c'è sempre Darwin Sun, all'esterno si impegna Douglas K, poi Damiso SL che ha in schiena a sua volta Divario, l'errore di Douglas K, chilometro in 1:15,6. Con Diana Winner che si stacca inseguita soltanto da Darwin Sun quando siamo a 450 dall'arrivo. Faticano tutti gli altri. Affronta nettamente al comando la curva conclusiva Diana Winner, non si scrolla di dosso però Darwin Sun che rimane a una lunghezza e mezzo, mentre in terza posizione ha parcheggiato Damiso SL, superato però da Divario. Retta d'arrivo con Diana Winner in evidenza. Diana Winner ai 100 finali, allunga ancora e viene a concludere buona vincitrice con Alessandro Fonte in sediolo, il secondo posto per Divario che piega nel finale Darwin Sun, deludente Damiso SL, soltanto quarto. 1:15,4 il ragguaglio conclusivo per Diana Winner e Alessandro Fonte. Il training è quello di Massimo Trevellin per la Winner Stable.